Questa poesia l'ho scritta per tutti gli uomini siciliani perché sono onesti e corretti e fanno sempre l'amore. Invece quelli del nord, no, si addormentano. E allora, l'uomo siciliano, il titolo è, l'uomo siciliano è serio, coraggioso e fedele, con la sua donna, con gli amici e con tutti quanti. Poi paga le tasse con il sudore del suo lavoro, alzandosi presto ogni mattina a scontare il sole, quel sole del cielo che ci fa amare di più, di tutti gli altri che sono senza felicità. Quello dell'amore vero, della nostra vita, fatta di sacrificio e gioia senza un dolore. Come questo amore mio, quello del mio cuore, che fa scintille ogni volta che lei mi bacia, dicendomi sempre con gentilezza, io ti amo e sempre ti amerò, fino a quando mi amerai. Così io l'amo, l'amo sempre di più questa donna, perché sono un vero siciliano pieno di sogni, quelli della notte che sono veri e sinceri, come le cose che diciamo noi da sempre. Senza imbrogli, ma detti con il cuore d'amore, quel cuore mio che non parla, ma sussurra, dolcemente di più quando facciamo l'amore. Da buon siciliano, assorgoglioso e fiero, ma buono come il pane, quello che ci mangiamo, masticando piano e lento con la nostra bocca, che mai parli di tutte le cose che non si dicono, perché siamo veri e onesti anche lavoratori, pur non trovando quasi mai un buon lavoro.